Un anno fa aveva lasciato in lacrime il campo centrale in cui per due volte, nel 2008 e nel 2012, aveva alzato al cielo il trofeo. Questa volta invece il sorriso a fine match contro Cristina Pliscova ha certificato il ritorno a buoni livelli di Sara Errani che in poco più di due ore ha avuto la meglio per 3-6, 6-4, 6-3 sulla giocatrice cieca numero 69 della classifica mondiale. Un successo tutto in salita per la tennista azzurra che si è trovata ad inseguire la Pliscova dopo un parziale iniziale di 13 a 0. Io penso solo a essere qua quest'anno, è il momento in cui sono adesso e cercare di fare il meglio possibile. Ma è cambiata qualcosa rispetto all'anno scorso? Sei più guerriera? Magari sono un po' più tranquilla e riesco a esprimermi un pochino meglio, sono più dentro la partita, non concentrata, però più in quello che devo fare. Dopo l'eliminazione di Jasmine Paolini sconfitta a 6-0, 6-2 dalla bielorussa Sasnovic e la vittoria della Errani sulla Pliscova è toccato infine ad Elisabetta Cocciaretto chiudere il programma sul centrale con un'altra impresa opposta a Donna Vekic, testa di serie numero 6 del tabellone e numero 24 al mondo. La tennista San Giorgese numero 167 ha giocato un primo set da manuale, vinto per 6-2 in 51 minuti, replicando la bellissima prestazione nel secondo set, chiuso per 6-4. Sono abbastanza emozionata, però sono comunque molto contenta di come ho giocato e di come sono entrata in campo. Sicuramente voglio ringraziare tutti coloro che mi hanno sostenuto oggi, siete stati molto calorosi e niente, sono molto felice e molto emozionata come potete vedere. Io mi ricordo di me a 6 anni che guardavo le giocatrici italiane, Sara, Flavia, Roberta, giocare su questo campo e insomma pensare che dopo qualche anno sono io che entro in campo e gioco un serale in un match importante contro una giocatrice che ammiro, è un sogno diventato realtà, però è solo un punto di partenza. La Vekic è la quinta testa di serie a salutare Palermo dopo Marcheta Vondrusova, Maria Saccari, Elis Mertens e Decaterina Aleksandrova.